Buonasera dal TG Sicilia, i titoli di questa edizione. Un 17enne dell'Istituto Professionale di Furcisiculo nel Messinese, vittima di bullismo, è costretto a subire pesanti vessazioni. Pena esemplare per 3 studenti che vengono bocciati. Indaga la procura, per i responsabili potrebbero configurarsi reati gravi. Licata, bimba di 7 anni di Ravanusa, è morta dopo un improvviso malore sulla spiaggia di Marianello. Inutili tentativi di salvarla. La tragedia ha sconvolto le 2 comunità. Dunque, ben trovati al TG Sicilia, una storia di bullismo che arriva da Furcisiculo a Messina. 3 studenti vessano e umiliano un compagno durante la gita scolastica. Gli abusi vengono ripresi e i video finiscono in rete. La procura ha aperto un'inchiesta. Intanto la scuola ha bocciato i 3 ragazzi. Emanuela Corsi. Bullizzano il compagno e la scuola li boccia. Una pena esemplare, quella deliberata dal Consiglio d'Istituto della Salvatore Pugliatti di Furcisiculo, a seguito di gravi fatti avvenuti durante una gita scolastica che si è trasformata in un incubo per uno studente di 17 anni. Protagonisti di questa vicenda sono 3 ragazzi, un maggiorenne e 2 minorenni, che frequentano l'istituto tecnico del piccolo comune del Messinese. Durante il viaggio di fine anno in Campania avrebbero preso di mira un compagno, costringendolo a subire atti di bullismo e pesanti umiliazioni, riprese con i cellulari e finite su chat e Instagram. Sono stati i genitori del 17enne, una volta scoperta la vicenda, a presentare la denuncia ai carabinieri. La Procura dei minori di Napoli e la Procura di Salerno hanno aperto un'inchiesta, mentre la scuola ha già preso i suoi provvedimenti. I 3 studenti non sono stati ammessi agli scrutini. Noi continueremo a monitorare questa situazione, la famiglia ha interesse e ha tutto il diritto di costituirsi poi parte civile, perché si tratta di gravi atti di bullismo nei confronti di un ragazzo che ha trascorso un periodo che doveva essere certamente una gita di istruzione, quindi un periodo di spensieratezza, un periodo anche di allegria, in un vero e proprio trauma per 4 lunghi giorni. Nella vicenda sarebbero coinvolti anche altri giovani che avrebbero ripreso e diffuso gli abusi. Adesso parliamo di una tragedia che ha sconvolto 2 comunità. Una bambina di 7 anni di Ravanusa è morta dopo un improvviso malore sulla spiaggia di Marianello a Licata. Inutili i tentativi di salvarla. Il servizio di Rita Cinardi. Una corsa disperata contro il tempo che purtroppo non è bastata a salvarle la vita. Una bambina di 7 anni originaria di Ravanusa è morta nel pomeriggio sulla spiaggia di Marianello a Licata. Secondo quanto emerso nelle ore successive alla tragedia, la piccola avrebbe accusato un improvviso malore mentre si trovava in spiaggia. La bambina, che avrebbe già avuto alcuni problemi di salute, sarebbe stata colpita da un attacco cardiaco. Immediato l'intervento delle persone presenti, che hanno iniziato le manovre di rianimazione in attesa dell'arrivo dei soccorsi. Dalla centrale operativa del 118 è stato disposto l'invio di un'ambulanza che ha trasportato la bambina all'ospedale di Licata e contestualmente è stato attivato anche l'elisoccorso decollato dalla base di Caltanissetta, che avrebbe dovuto trasferire la piccola all'ospedale Sant'Elia, ma quel trasferimento non è mai avvenuto. La bambina, nonostante tentativi dei sanitari per salvarle la vita, è morta all'ospedale di Licata. Una tragedia che ha sconvolto le comunità di Ravanusa e Licata e gettato nello sgomento le tante persone che hanno assistito ai drammatici momenti dei soccorsi. Nuovo episodio intimidatorio contro un amministratore siciliano, una lettera anonima con insulti e gravi frasi volgari è stata recapitata al sindaco di Montevago, Margherita La Rocca Ruvolo. Non è la prima minaccia ricevuta, sul caso indagano i carabinieri. Davide Sarto. Ancora minacce a un sindaco siciliano. Nel mirino è finita Margherita La Rocca Ruvolo, primo cittadino di Montevago nell'Agrigentino e deputata regionale di Forza Italia. Una lettera anonima contenente insulti e frasi volgari è stata recapitata al comune. Non si tratta del primo episodio. Nel 2023 erano già arrivate altre 2 lettere minatorie. Ancora più grave quanto accaduto nel febbraio del 2022, quando alla sindaca fu recapitata una busta con alcuni proiettili insieme a un santino della Madonna delle Lacrime e a una foto di Papa Francesco con una bambina in braccio.
La nuova missiva è stata subito consegnata ai Carabinieri di Montevago, che hanno avviato gli accertamenti per risalire all'autore. Solidarietà da Forza Italia e dal presidente dell'Ars Gaetano Galvagno. Stefano Pellegrino, capogruppo di Forza Italia al Parlamento siciliano, ha parlato di un vile attacco chiedendo di risalire ai responsabili. Galvagno ha espresso vicinanza alla sindaca, denunciando il clima sempre più pesante nei confronti degli amministratori locali e invitandola ad andare avanti con la consueta determinazione. Il giudice convalida altri 4 fermi nell'ambito dell'escalation criminale a Palermo. Domani in prefettura comitato per l'ordine e la sicurezza, la presenza del ministro Piantedosi. Marco Gullà. Convalida di altri 4 fermi dopo l'escalation criminale nella zona nord di Palermo. È arrivata la decisione del giudice per le indagini preliminari, disposta la misura cautelare in carcere dei 2 giovani che il 29 aprile hanno sparato con un Kalashnikov contro un'abitazione di via Don Minzoni. Si tratta di Danilo Dignoti e Dionisio Mineo. Stessa decisione per Massimo Gioè e Riccardo Civiletti. Entrambi facevano parte del comando che il giorno dopo ha cercato di uccidere in via Montalbo a colpi di pistola Danilo Dignoti. Sono accusati a vario titolo di tentata estorsione e tentato omicidio aggravati dal metodo mafioso. Nell'ambito degli stessi accertamenti sono stati fermati altri 4 ragazzi accusati di tentata estorsione. Sabato il giudice aveva convalidato i provvedimenti e disposto il carcere anche per loro. La Spilare di Violenza ha visto un altro episodio giovedì con il danneggiamento di una decina di auto parcheggiate nel deposito di Sicily by Car, la società di autonoleggio per cui si tratta della terza intimidazione subita dall'imprenditore Tommaso Dragotto, a cui è stata assegnata la scorta. Lunedì a Palermo, comitato per l'ordine e la sicurezza pubblica con la presenza del ministro dell'Interno Piantedosi. I commercianti, esasperati dall'escalation di incendi dolosi e racket, hanno chiesto da tempo a gran voce un intervento massiccio dello Stato. Catania, indagini ad una svolta per risalire ai protagonisti dello scontro a fuoco in piazza Montana, a Trappeto Nord. Intanto a San Giovanni Galermo la polizia sequestra un maxi carico di marijuana. Tonino De Mana. Il cerchio si stringe sulla sparatoria di Trappeto Nord con la squadra mobile di Catania che sembra avere individuato alcuni dei protagonisti del conflitto a fuoco avvenuto nella notte tra giovedì e venerdì. Il grave episodio sfociato nel sangue potrebbe essere legato a tensioni riconducibili al mondo dello spaccio. Ad aprire il fuoco sarebbero stati alcuni giovani a bordo di uno scooter che a sua volta avrebbero subito l'immediata reazione di uno dei ragazzini. Una trentina i bossoli rinvenuti a ridosso di piazza Beppe Montana unitamente ad una pistola, forse caduta per terra durante il fuggi generale. Uno di questi sarebbe il figlio di un noto pregiudicato ritenuto figura di spicco nel mondo dello spaccio nella zona di Trappeto Nord. A San Giovanni Galermo invece il fiuto del cane poliziotto Ares ha permesso di scoprire e quindi di sequestrare un maxi carico di marijuana oltre 11 kg in un nascondiglio tra sterpaglie e rifiuti di ogni genere. È in questo terreno, poco distante da via Capopassero, che Ares ha individuato il carico, indirizzando gli agenti della squadra cinofili e delle volanti verso le buste che vedete. Con ogni probabilità la sostanza stupefacente era destinata a rifornire le piazze di spaccio del quartiere e il conseguente sequestro ha consentito di sottrarre alla criminalità locale una fonte certa di illecito guadagno. Tragedia in Corso Umberto a Taormina, dove una turista straniera di 59 anni è morta dopo essere stata colta da improvviso malore. Inutili i tentativi di rianimazione da parte dei sanitari del 118 sul posto, che è stato transennato in attesa del medico legale. Nel Palermitano un operaio forestale muore spegnendo un incendio boschivo a Borgetto. Aperta un'inchiesta per accertare le cause del decesso. Tonino De Mana. Primi roghi boschivi della stagione e subito una tragedia. Un operaio forestale di 61 anni, Alfonso Musso, è morto a Borgetto, nel Palermitano, durante l'operazione di spegnimento di un incendio in via Benvenuto Cellini. Il rogo, alimentato da sterpaglie secche, si stava propagando minacciando di raggiungere alcune abitazioni e per questo motivo erano intervenute le squadre d'emergenza. È a quel punto che sono entrati in azione gli operai del distaccamento forestale di Borgetto. Secondo le prime indagini, Musso si sarebbe accasciato al suolo durante l'intervento, forse per un malore provocato dalle esalazioni dei fumi sprigionati dall'incendio. Sono intervenuti i sanitari del 118 che lo hanno trasportato all'ospedale civico di Partinico. Nonostante i tentativi dei medici per l'operaio, non c'è stato nulla da fare. La procura ha disposto il sequestro della salma. La notizia ha profondamente colpito la comunità di Borgetto. Cordoglio è stato espresso dal sindaco Roberto Davì e dall'amministrazione comunale. Musso lascia una moglie e 2 figli.
A Priolo miasmi sempre più frequenti, così il primo cittadino ha scritto anche al Ministero dell'Ambiente, chiede di fermare gli impianti del polo petrolchimico per capire da dove arrivino i forti odori di idrocarburi, ultimamente sempre più frequenti. Francesca Loi. Basta puzza. Non poteva essere più diretto di così il sindaco di Priolo Gargallo, che dice basta ai continui miasmi delle raffinerie. La sua richiesta: fermare gli impianti per poi farli ripartire gradualmente, in modo da capire da dove arrivino i cattivi odori. Per capire qual è la motivazione per cui ogni giorno, ormai una costante, in questa città di Priolo ci sia una puzza così violenta da portare i bambini anche al vomito costante e continuo. Il sindaco ha messo tutto nero su bianco in una lettera indirizzata anche al Ministero dell'Ambiente. Abbiamo inviato una lettera di richiesta di intervento al Ministero dell'Ambiente, all'assessore regionale, al prefetto, per conoscenza al Presidente della Confindustria e per conoscenza alla Procura, chiedendo che siano fermati gli impianti. È una delle richieste. Tra Priolo, Melilli, Augusta e Siracusa la situazione sta diventando sempre più insostenibile, in quello che da molti viene definito il quadrilatero della morte. Chi abita nella zona è stanco di questa situazione. A testimoniarlo sono anche i tantissimi messaggi sotto al post pubblicato dal sindaco su Facebook. Tanto che ci sarebbero gruppi di residenti pronti a scendere in piazza. Vogliamo sapere chi fa questa operazione di produrre un lezzo maleodorante e veramente ignobile e vergognoso. Agrigento resta esclusa dai nuovi fondi regionali per la riqualificazione delle spiagge libere. Dopo il mancato accesso ai contributi per la pulizia dei litorali, adesso arriva un altro stop. Intanto sulle spiagge si registrano ancora accumuli di rifiuti e cresce la polemica. Davide Sarto. Agrigento perde ancora terreno. Dopo aver mancato i fondi regionali per la pulizia dei litorali, la città dei Templi resta fuori anche dal nuovo piano della regione per la riqualificazione delle spiagge libere, un doppio passo falso che accende le polemiche alla vigilia dell'estate. Le immagini mostrano accumuli di rifiuti e tratti di costa segnati dall'incuria, una situazione che continua a far discutere mentre altri comuni siciliani ottengono risorse per migliorare l'accoglienza e i servizi ai bagnanti. Nelle scorse settimane il comune di Agrigento non aveva partecipato con successo al bando regionale per la pulizia delle spiagge, una scelta motivata con la complessità delle procedure, ma che aveva già sollevato critiche da parte di cittadini e opposizioni. Adesso arriva una nuova occasione mancata. La regione siciliana ha stanziato 5 milioni di euro per realizzare docce, passerelle, aree gioco, servizi igienici e postazioni di salvataggio sulle spiagge libere. Sono 81 i comuni finanziati, tra questi anche Licata, Porto Empedocle, Realmonte e Menfi. Agrigento invece non compare nell'elenco, un'assenza che pesa e che riporta al centro il tema dell'efficienza amministrativa e della valorizzazione del litorale agrigentino. Lo stilista Brunello Cucinelli presenta la nuova collezione estiva mediterranea al Duomo di Modica. Tra artigianalità, lusso e ospiti d'eccezione, la Maison celebra il suo profondo legame con la Sicilia. Veronica Barbarino. La maestosa scalinata del Duomo di San Giorgio a Modica è stata palcoscenico di Mediterranea, la sfilata evento firmata da Brunello Cucinelli per presentare la collezione estate 2026. Davanti a 100 ospiti internazionali, tra cui Bianca Balti e Poppy Della Vigne, e sulle note di Malika Yan, è andata in scena una celebrazione della convivialità e dell'eleganza italiana. A guidare l'evento, che ha celebrato lo stile di vita italiano e il profondo legame con la Sicilia, è stata Carolina Cucinelli, che ha fatto le veci del padre Brunello, impegnato al Taormina Film Festival per la proiezione del documentario firmato da Giuseppe Tornatore. Abbiamo un'affinità con la terra di Sicilia e quest'anno la nostra collezione, che si chiama Mediterranea, proviene appunto da
La Sicilia, soprattutto Modica. Abbiamo preso un po' di quello che è l'essenza di questa città, le architetture, e le abbiamo traslate in alcuni pattern per creare alcuni dei nostri capi. Operai, tecnici, scenografi e professionisti hanno lavorato senza sosta per trasformare Modica Alta in un set a cielo aperto. Circa 400 addetti coinvolti, strutture ricettive piene da Ragusa a Scicli, una logistica imponente e una lista di invitati blindatissima, con molte firme della stampa della moda estera arrivata in città per assistere a un evento che proietta Modica tra le grandi capitali del glamour. Tra il fascino delle olie e il richiamo della storia del cinema, il Mare Festival di Salina, che ricorda Massimo Troisi, si conferma uno degli appuntamenti culturali più significativi dell'estate siciliane. Tra i premiati Aurora Quattrocchi e Chiara Franchini. Le ha incontrate per noi Eva Spampinato. Non solo memoria, ma anche talento, carattere e storie di donne che hanno lasciato il segno sul grande schermo. A Salina il cinema italiano si racconta attraverso interpreti capaci di attraversare generi, epoche e linguaggi diversi. Io ti ho visto in Gioia Mia, sei fantastica, film è bellissimo. Tra queste Aurora Quattrocchi, volto simbolo del cinema siciliano, neovincitrice del David di Donatello come miglior attrice protagonista e premiata anche al Mare Festival. Certo, il Davide è importante, ma il premio Massimo Troisi per me è proprio che uno si fa tanta. Tra l'altro l'occasione del premio Massimo Troisi qui a Salina ti porta ad essere seduta allo stesso tavolo con Marco Risi. Ma questo è Massimo Troisi, perché poi in effetti io ci credo sopra ogni cosa. Regista di Meris per sempre che tu hai interpretato. Certo, sembra veramente che ci siano dei fili. Hai esordito con Marco Risi, Meris per sempre. Ti rendi conto? Io non avevo fatto mai i provini, non me ne interessava niente, non ne facevo cinema, non mi passava manco per l'anticamera. Poi lui mi vide e mi disse subito: va bene, per me va bene, la mamma di me. Disse: ma come ci fa? Cioè io sono rimasta... E da lì è nato tutto. E da lì è nato tutto. Tra i premiati di quest'anno anche Chiara Franchini, attrice e scrittrice che ha saputo conquistare pubblico e critica passando con naturalezza dalla commedia ai ruoli più intensi. Io credo che il cinema, come i libri, come lo spettacolo, siano degli affreschi. Un affresco lo si guarda, ma di fronte ad un affresco si deve anche necessariamente riflettere, anche quando è un affresco divertente. E quindi credo che il cinema, anche quando è intrattenimento, come ci insegnano i grandi maestri e i grandi artisti come Troisi, debbano anche, tramite la risata, non dare delle risposte, ma magari farci fare le domande giuste. E adesso una pausa, tra poco la nostra pagina sportiva, non mancate. Bentornati al TG Sicilia, adesso il calcio. Il Palermo lavora a fari spenti su alcune trattative, tra cui quella per il difensore del Como Cassandro. Per il centrocampo, idea Romano di proprietà della Roma. Per Brunori invece c'è la fila di pretendenti. Marco Gullà. L'inizio del ritiro è ancora lontano, ma il direttore sportivo rosanero Carlo Osti vuole consegnare a Pippo Inzaghi una squadra già quasi pronta. Ecco perché si lavora a fari spenti su alcune trattative che potrebbero già essere definite nei prossimi giorni. La prima è quella per Tommaso Cassandro del Como. Il nodo è il prezzo. Il club lariano chiede 3 milioni di euro. Il Palermo però vorrebbe limare la cifra. Inzaghi ha però dato il suo placet all'acquisto del calciatore, che già conosce molto bene la categoria, avendo indossato per 2 stagioni la maglia del Catanzaro. Tra i profili finiti sotto osservazione della dirigenza rosanero c'è anche quello di Alessandro Romano, centrocampista classe 2006, rientrato alla Roma dopo l'esperienza in prestito allo Spezia, sul quale è forte l'interesse di Torino e Bologna e ha una valutazione che si aggira fra i 7 e gli 8 milioni di euro. A centrocampo rimane viva la pista Marius Marin, svincolato, e Simone Trimboli del Mantova. Reparto offensivo, resta da monitorare la situazione in merito all'Edu Aron. La sua permanenza non può essere considerato una certezza. Il DS Osti valuta come alternativa Stefano Moreo, apprezzato per la sua duttilità e conoscenza delle richieste del tecnico. Jonsen invece viene considerato una certezza per il futuro del Palermo e sarà un punto fermo nella prossima stagione. Per Brunori invece c'è la fila. Oltre a Sampdoria e Modena, l'attaccante interessa anche alla neopromossa Vicenza.
I nomi per la panchina del Catania, che il tecnico sia Caserta, ancora favorito, o De Giorgio. Il Catania vuole costruire un asse vincente con il DS. Entrambi hanno già lavorato con il nuovo direttore Fortunato Varrà. Sentiamo Marco Carli. Il Catania riparte dall'asse forte, DS e allenatore. Questa è l'intenzione, che ha già un primo protagonista, Varrà, da tempo operativo, si attende l'ufficializzazione. Il secondo, l'allenatore, arriverà. Il ruolo vede un favorito, Caserta, e un secondo candidato, De Giorgio. Sarebbero in ribasso le figure di Tomei e Diana. Comunque sia, dunque, si torna al punto di partenza. L'asse forte, direttore sportivo e tecnico, indispensabile per fare bene. Che sia Varrà Caserta o Varrà De Giorgio, stiamo parlando di binomi già rodati, il primo nell'esperienza beneventana, il secondo a Potenza. La scelta dipende dal progetto da sposare. In questo il Catania ha cambiato regime per farla semplice, impostando i contratti su una parte variabile, diciamo premiale, che ha un peso maggiormente significativo rispetto al passato. In sintesi, sposi il progetto per portarlo alla vittoria ed essere premiato o confermato. Caserta, che avrebbe chiesto un numero comunque importante di giocatori nuovi, era e resta il prescelto. De Giorgio, che crescerebbe di livello da una C con obiettivi moderati ad una C a vincere, ha comunque tanti estimatori. I tempi si entrano nella settimana decisiva, anche se per gli equilibri dei vari campionati e anche delle scelte, il responso del 16, con le iscrizioni che tireranno una linea al netto dei ricorsi, potrà far rivedere i progetti di alcune società. Ma un dato è pressoché certo: il peso dell'asse DS allenatore, che a Catania potrebbe fare la differenza. E adesso una breve pausa, tra poco per altri aggiornamenti. E per questa edizione non ci sono aggiornamenti, grazie per averci seguito e buona serata. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.